Godi Fiorenza, che poi sei sì grande che per mare e per terra batti l'ali e per l'inferno tuo nome si spande. Tra il ladron vidi cinque cotali tuoi cittadini. Quando la vista la prima volta c'era uno, disse: ma oggi come oggi ci sarà anche 50. E un altro: io dico saranno anche 500. Comunque. Saprà, ma se pressa matti di versi sogna, saprai di qua da picciol tempo di quel che prato, non altri t'agogna. E qui c'è il famoso canto d'Ulisse. C'è Virgilio che parla e dice: o voi che siete due dentro ad un fuoco, se io meritai di voi mentre che io vissi, se io meritai di voi assai o poco, quando nel mondo gli alti versi scrissi, non vi muovete, ma l'un di voi dica dove per lui perduto a morir gissi. Lo maggior corno della fiamma antica cominciò a crollarsi mormorando, indi come cui vento affatica, come fosse la lingua che parlasse, gittò voce di fuori e disse: quando mi dipartì da Circe, che sottrasse me per più d'un anno là presso Gaeta, prima che si Enea la nomasse, né dolcezza di figlio, né la pietà del vecchio padre, né il debito amor che dovea Penelope far lieta, potero vince in me l'ardore che ebbi al divenir del mondo esperto e degli vizi umani e del valore. Ma misi me nell'alto mare aperto con un legno e una picciola compagna dalla quale non fui mai diserto. L'un lito e l'altro vidi, infin la Spagna, fin nel Morocco, e l'isola dei Sardi e l'altre che quel mare intorno bagna. Io e i compagni eravam vecchi e tardi, quando venimmo a quella foce stretta, ove Ercule rimise i suoi riguardi a ciò che l'uomo più oltre non si metta. Dalla man destra m'aveo lasciato Siviglia, dall'altra m'aveo lasciata Setta. Io dissi: compagni, voi che per 100.000 perigli siete giunti all'Occidente, in questa nostra piccola vigilia dei nostri sensi e del rimanente, non vogliate negarvi l'esperienza di retro al sol del mondo senza gente. Considerate vostra semenza, fatti non foste a viver come bruti, ma per seguir virtute e conoscenza. I miei compagni feci sì aguti con questa orazione picciola al cammino che appena poscia le avrei ritenuti. Indi, voltando nostra poppa nel mattino, de remi facemmo ali al folle volo, sempre acquistando dal lato mancino tutte le stelle già dell'altro polo vedea la notte e il nostro tanto basso che sorgere non parea dal marinsuolo. Cinque volte era acceso e tante casso era lo lume di sotto dalla luna quando entrati eravam nell'alto passo. Quando scorgemmo una montagna bruna per la distanza e parvemi alta tanto che quanto non avea veduta alcuna, noi rallegrammo, ma tosto tornò in pianto che dalla nuova terra un turbo nacque e percosse del legno il primo canto. Tre volte fe girar con tutte l'acque, la quarta la poppa ire in soso e la prua ire in giù come altrui piacque, finché il mar fu sopra noi richiuso.